Vi ho scovato tutti quanti un canale di pazzi usciti dal manicomio, Mauri con gelmini, gay, non so neanche quello che cavolo di video avete fatto, no? Si salva solo la canzone stile napolitano anche se, ripeto, le parole lasciavano molto a desiderare, ma insomma, cioè, ma siete ossessionati, ma curatevi, cioè non è che fa di già effetto, eh? Belli si di lunga vita, quanti ve ne siete fatti di puntorini? Io dico, cioè, chi li è bella arrivare alla terza, eh? Io li mangio a molto danno, sto bene di salute, però sono debole, perché un card si direbbe noi a Firenze, ma veramente fatti, amori miei, ma veramente fatti, ma siete ossessionati, cioè io non lo so, ma fatevi una doccia fredda, guardatevi un bel film, ma non è possibile questa ossessione, non so che siete tutti innamorati pazzi di me, no? Amorini, eh, vi deve passare, vi deve passare questa ossessione, tutti quanti per me, eh, la bocca di rosa di Youtube, non a caso che avrà radossi, eh? Lui diceva la vecchia, ma la vecchia fa buon brodo, eh? Ve lo ricordavate la canzone bocca di rosa di Paradossi? Che con la scusa della vecchia, eh? Faceva capire, eh? Mi cio mi cio bau bau, no? Mi cio mi cio bau bau. Veramente avete l'ossessione per me. Eh, non c'è cura, non c'è cura, forse un TSO, sì, forse tutti i peccati andate tutti insieme, voi vi impunturate, mandate tutti ai TSO, così voi vi conoscete, sarebbe un luogo per ritrovarvi, no? Eh, beh, cugino Luca, eh? Ho capito chi tu sei, eh? Con qui vicino tu sembri un bambolottino, eh? Di forcellero, sembri un bambolottino di forcellana, tutto fricicisino, tutto per lì e poi sotto sotto, eh? E si scela un diavolino? Eh, va bene, va bene, va bene, con questo caldo vado a farmi una doccia e poi vado a fare la spesa. Finché non c'è il green cacchi, il green cac, invece, eh? Uno l'ha chiamato il green cac, e finché non c'è io vado a fare la spesa. Ciao, ciao, ciao!